Buongiorno a tutti, oggi vi dedicherò delle terzine tratte dal ventiseiesimo canto di Dante per celebrarne il settecentesimo anno dalla sua morte. Considerate la vostra semenza, fatti non foste per vivere come bruti, ma per seguir virtute e canoscenza. Le mie compagni feciose aguti, con questa orazione picciola, al cammino che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa nel mattino dei remi facendo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non surgea fuori dal mar in suolo. Cinque volte era acceso, e tante casso l'olume era di sotto dalla luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo, quando non apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvermi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, ed osto tornò in pianto, e dalla nuova terra un turbo nacque, e percorse del legno il primo canto, tre volte il fer girare con tutte le acque, alla quarta levar la poppa in suso, e la prora e ire in giù, come altrui piacque. Infine, che il mar fu sopra noi, rinchiuso. Grazie per l'ascolto, e vi auguro un buon dantirì.